Da Passo Presena al rifugio ai caduti dell'Adamello a 3020 metri, una classica dello sci alpinismo primaverile in alta quota. Per raggiungere il punto di partenza, il comprensorio Ponte di Legno Tonale mette a disposizione biglietti specifici per gli amanti degli sci pellati. Dal valico del Tonale al confine tra Lombardia e Trentino Alto Adige è possibile raggiungere in cabinovia la balconata panoramica di Passo Presena, affacciata tra l'omonimo ghiacciaio e la conca del Mandrone. Lo scenario è di quelli da cartolina, con i ghiacci dell'Adamello separati dalla rocciosa spina dorsale delle Lobie di Cresta Croce, del Dosson di Genova e del Monte Fumo. Sciando si affronta il primo lungo traverso che ricalca il sentiero estivo 209, perdendo quota in direzione del Lago Scuro. A seconda delle condizioni del manto nevoso e delle proprie abilità si opta, con minime varianti, per la traccia più adatta. La tendenza è quella a tenersi vicini al limitare meridionale del bacino lacustre alpino, in questo periodo sommerso dalla neve. Evitiamo di abbassarci troppo fino al rifugio Città di Trento. Continuiamo quindi a sciare puntando al lago Mandrone, poco distante. È giunto il momento di mettere le pelli agli sci e cominciare la salita attraverso il ghiacciaio. Alla nostra destra e ormai alle spalle Cima Paier e svettano Punta Pisgana, Corno Bedole e Monte Mandrone. Si prende quota lungo quello che in estate è contraddistinto dall'itinerario 236. Apprezziamo a sinistra la bellissima valle di Genova in cui si convogliano le acque di scioglimento del ghiacciaio. Ci si alza disegnando qualche tornante fino sotto le pendici tra il Corno Bedole e il Monte Mandrone. Cominciamo ora il graduale attraversamento della vedretta del Mandrone spostandoci sotto il versante settentrionale delle Lobie. C'è chi decide di seguire più fedelmente la traccia estiva, transitando davanti alla fronte del ghiacciaio senza aggirarla a nord come invece abbiamo fatto per l'occasione. Dopo il percorso è obbligato, è il tratto più faticoso che si alza ripidamente a sinistra verso il passo della Lobbia Alta. Al colle pieghiamo a sinistra e andando a ritroso a poche decine di metri, ecco il rifugio ai caduti dell'Adamello a 3040 metri di quota, sotto la cima della Lobbia Alta.